Aspetta, vedevi, si è libero. Ah, ok. Adesso sta facendo. Ora la vendita, forse. Eh, l'andata. Ma la gara. Passi, l'ho. Oh, è passato, c'è il ciugno. Sto proprio da merda. Bello. Ehi, è spaventato? Ah, Rico. Sto guapando. Ecco, vi fai Rico, il micoccio è uguale a volte due. Ma che, non lo sapevi? Ma tu lo metta a me? Emanuela, come ha visto micoccio, ha detto i righetti. Sarà l'enzino questa squadra? Ma ormai è sencera. Ma ormai è sencera. Buonora è più basso, che mangioglio. No, mangioglio. Ma è buonora, è mentale. Ma ormai è meno 60, ma se quale è poi meno 60. Ma lei è meno 80, mentito. E' così. Buonora è un po' nuova, no? Stai pure dietro. E' buonora, però dietro. No, vuoi dietro o dietro? Di dietro. Di dietro. Ma dovisci i capelli. Di dietro. Di quanti anni? Va, è massa, grazie. Buonora. C'è rossa, buon'uere.